Io sono Pepito e tengo 7 amici e mi gusta molto la pelicola Amor Siete Pulver Ho 7 anni, mi piace giocare con il mare e sono molto contenta perchè quest'anno faccio un film Il film si chiama Amor Siete, ciao! Ho 7 anni, mi piace giocare con il mare e mi piace giocare con il mare Sono molto felice, che ho saato con il film Amor Siete Hola, sóc la Pepita Hola A mi m'agrada jugar molt, molt, molt a fer cabanes al bosc Que vaig amb la meva bicicleta Si, molt, i sabeu una cosa? Estic molt feliç de participar en una pelicula que es diu Amor Siete Ciao! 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 Siete notazos Siete notazos Siete notazos Y me gusta jugar con los globoos Con los siete globos rojos Estoy muy feliz Porque voy a ser un actor De la película Amor Siete Chao Ha ha Ah ha Chao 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 Grazie a tutti.